Martini presenta Duraminga con Ernesto Calimbri e Franco Volpi Salve, colonnello A chi scrive di bello? Alla morosa? Caro commendatore Ho scritto al consiglio municipale per protestare contro questo nuovo sconcio Oh signor, cos'è successo? Osteria! Ma non vede che la città è letteralmente invasa da segnalazioni stradali? Cartelli gialli, rossi, blu Lei è il caso di dire che se ne vedono di tutti i colori Non afferro Oh signor, lei è un giochetto di parole Lei ha detto rosso, giallo e blu e io ho detto di tutti i colori Oh, bellissima, bella, buonissima, osteria Sì, però le strade sono deturpate e per di più ci si perde la testa Ci si dovrebbe, ma non se la prenda Tanto diretta a me, questa storia dei cartelli stradali Duraminga Non dura Non può durare Sai invece cos'è che mi dà preoccupazione? La mania che tutti hanno di viaggiare in piroscapo Magari per fare il viaggio Genova-San Pianzarena, ma basta viaggiare in piroscapo La sua acuta osservazione mi ricorda il profetico motto d'un mio antenato del ramo palestinese Il Prode Sanabaldecco Conversava un giorno nei pressi del monte Ararat con il suo amico Nabulishar Ma allora è vero che il vecchio Noè ha costruito una baracca da lui chiamata Arca Sulla quale intende navigare dopo averla riempita di animali di ogni genere Non te ne cruciare, saggio Nabulishar Credi a me, tempo pochi anni e dell'Arca di Noè nessuno parlerà più Non dura Giuraminga Non può durare Sa cosa le dico? Dica, dica Quel suo antenato era un ometto in gamba Merita un brindisi, cameriere Una Chino Martini liscia E a me calda Oggi giorno tutto è una lusinga Dura minga Dura no Vive solo chi non se la prende E cantare sempre può Fino dai tempi dei Garibaldini China Martini China Martini Niente bevande ma nei bicchierini China Martini Come ai tempi d'oggi di China Martini Mantiene sano come un pesce